Il Veneto, terra di meraviglie, cultura e grandi uomini, è pronto ad affrontare nuove sfide ai tempi della pandemia. Noi le raccontiamo con la voce dei protagonisti. Vincenzo Lovino conduce Insieme Idee e Persone ogni mercoledì sera dalle 21 su Serenissima TV. Amici a casa, buonasera e benvenuti ad un'altra puntata di Insieme Idee e Persone. Come sapete, mercoledì abbiamo fatto il debutto della stagione. Devo ringraziare non solo gli ospiti che hanno dato un contributo eccezionale alla puntata, ma anche e specialmente gli amici da casa. Abbiamo ricevuto tanti messaggi di sostegno, moltissime telefonate e questo ci sprona ad essere possibilmente sempre sul pezzo, come si dice. Naturalmente oggi continueremo a parlare di aspetti economici, di aspetti politici, naturalmente l'argomento del giorno, Green Pass, le limitazioni ai diritti, chissà, legittimi o no, di chi vuole protestare e chi la pensa diversamente. Naturalmente non siamo soltanto qui in diretta sugli studi di Canale Italia, Canale 15, quindi Serenissima TV, ma anche in diretta Facebook, perché come sapete riusciamo a essere anche qui, ecco, grazie al nostro regista, il nostro tutorial, ci aiuta a vedere come fare. Basta andare sulla pagina Insieme Idee Persone TV, il logo blu è naturalmente facilmente riconoscibile, basta andare con lo scroll, abbiamo messo in evidenza all'inizio, guarda la diretta, basta schiacciare e collegarsi. Ecco, siamo in tempo reale con quello che succede qua in diretta da Rubano, quindi qualche secondo solo di sfasamento. Quindi se siete fuori, non potete vedere la TV e magari volete comunque seguire i vostri ospiti, fare domande, intervenire telefonicamente con lo 049, ecco, grazie regia, 63 11 11, ecco qua il nostro numero, lo potete fare senza nessun problema. Come sapete non dovete fare per forza la domanda perfetta, a me basta anche un parere, basta un'opinione, è una maniera per coinvolgerci di più in qualunque ragionamento che vi pare. Naturalmente anche su YouTube, abbiamo diretta anche su YouTube, sempre sulla pagina Insieme Idee Persone. Gli ospiti ve li vado subito a presentare, anche questa volta molto eterogenea, grazie a regia, ecco, ricordiamoci, diretta Facebook e YouTube. Vi presento Roberto Dalpan, che è coordinatore della provincia di Belluno per il Partito dei Veneti. Buonasera ragazzi. Buonasera, benvenuto. Poi Jacopo Maltauro, che è consigliere delegato alle politiche giovanili e vice capogruppo Lega Comune di Vicenza. Buonasera a tutti. Bentornato. Roberto Agirmo, indipendentista, Patto per l'Autonomia Veneto. Buonasera a tutti, viva San Marco come sempre. Bentornato anche lei. Bene, non ci resta che dire la famosa frase, sigla. Non c'è un po' la macchinazione, non c'è una politica scarsa. Bene, eccoci di nuovo in diretta, 21.03, spero anche per i vostri orologi. Ecco, naturalmente oggi parleremo, non è un caso, di tutte le conseguenze dirette e indirette, Green Pass, vaccini sì, vaccini no, contagiati, avete visto le statistiche di oggi, qualche regione si è dimenticata, purtroppo è brutto dire, i morti di una settimana prima, il Veneto si è dimenticato i tamponi di 3 giorni, quindi è tutto sballato. Queste statistiche poi quando insomma mostrano un po' il fianco a questi recuperi uno si immagina, bah. E quindi ad Agirmo, che sappiamo essere anche uno molto reattivo da questo punto di vista, chiedo come va, ma non lei personalmente come va Agirmo, ma come va in generale, perché qua io certe volte mi creda, non capisco. Ora, partiamo con una battuta. Questa mattina mi ha chiamato un mio amico della Germania e mi ha chiesto come va? Io ho risposto, beh dai, non ci possiamo lamentare. Ah beh, allora va bene, mi fa. No, forse non hai capito. Non ci possiamo lamentare. Nel senso che
non possiamo proprio dire più niente. Abbiamo visto cosa è successo a Puzzar l'altro giorno, si è seduta in piazza al pari di una finlandese, norvegese, bambina piccolina con le treccine, solo che lei l'ha lasciata là con il cartello scritto pace nel mondo, eccetera, eccetera. Lui che si era seduto tranquillamente su una panchina, gli hanno dato il foglio di via da Roma. Democrazia alternativa, chiamiamola così, è un modo alternativo di considerare lo Stato italiano democratico. Comunque, detto questo, le cose siamo messi veramente male. Guardate, vi leggo una dichiarazione che sicuramente è già in molti... Quindi partiamo subito. Sì, ma dai, una cosa veloce così semplice. Ora, questa è stata detta veramente e quando uno la legge, la rilegge, la riascolta, si domanda, ma è vero? Siamo in Uzbekistan, con tutto il rispetto all'Uzbekistan, siamo in Tagikistan, dove siamo? Turkmenistan. Turkmenistan, esatto. Sarebbe. Allora, dichiarazione del sindaco di Trieste. 2 punti, virgolette, ed è vera. Spingeremo perché sia stabilito che il peso di eventuali nuove restrizioni gravi solo su coloro che non sono vaccinati, perché sono dei disertori. Se questa è una guerra, in una guerra c'è chi ha paura, non combatte e viene messo al muro e fucilato. Ma scusi, Girmo, questa dichiarazione lei l'ha sentita con le sue No, orecchie? l'ho letta proprio dai report dei giornali. Perché alcuni giornali, l'hanno virgolettata. perché alcuni giornali hanno detto che non era del tipo, era di un altro. È virgolettata nei giornali. Quindi, qui non fuciliamo nessuno, continua. Ma il peso di eventuali nuove restrizioni deve gravare esclusivamente su questi disertori, e Diego Rosso, no? Che mettono a rischio la salute di tutti. La pazienza è finita. Sì, però Girmo, guardi, devo precisare che mi spiace contraddirla, però questo tipo di informazioni è risultata essere, come dire, ci sono stati dei canali Telegram. Vero, però è andata a finire sulla verità. È andata a finire su quotidiani nazionali. Hanno mischiato i dati, per cui il risultato è che il sindaco hanno preso un pezzo e l'hanno aggiunto a un altro. Allora, facciamo finta che... Non è proprio, mi spiace contraddirla, ma non è proprio così. Facciamo finta che questa dichiarazione non sia esattamente corrispondente alla realtà. E tutto il resto è vero. Il resto è che una persona che siede in una piazza con un cartello viene presa e gli viene dato un daspo. Ci sono persone in quella piazza che spacciano droga e sono ancora lì. C'è una bambina, una ragazzina ormai, che si mette con un cartello nella sua piazza, perché l'ha fatto anche a Roma, con un cartello viva l'ecologia, ed è rimasta lì. Lui si è semplicemente seduto. Quindi un modo di adoperare la legge arbitrario, fuori dalla logica, mi sembra vagamente didattoriale, ma diciamo che non è così. Se poi vuole, io posso anche iniziare a darle dei numeri, però aspetto il mio turno. Darle i numeri in senso... No, glieli do in tutti i sensi. No, vabbè, insomma, non volevo creare un limite, ecco, da questo punto di vista. Va bene, ecco, ricordiamoci, allora, a Girbo ci ha già dato un po', è partito subito in quarta o in quinta, come si dice, 049 63 11 11 se volete chiamare da casa, se volete dire la vostra, oppure se non potete o non volete, lasciate un commento nella diretta Facebook, quindi lo leggiamo, poi avremo occasione eventualmente di leggerlo assieme. Dalpana, a parte il fatto che comunque queste dichiarazioni del sindaco, ecco, sono un po', purtroppo, ecco, a Girmo non ne ha colpa, alcuni giornali hanno ripreso il tam tam, evidentemente qualcuno ha incastrato, ha capito male per l'italiano certe volte, e così, e quindi ha estrapolato questi dati e li ha un po' attribuiti. Certe frasi sono state dette non in quella maniera lì e sono state attribuite a delle persone in maniera il sindaco sembra che non c'entri nulla. Però al di là di quello, come diceva Girmo, c'è qualcosa che non funziona tanto bene. Sì, c'è qualche cosa che non funziona. Lo sentiamo, lo percepiamo, lo capiamo che ci sono delle dissonanze che ci fanno pensare a qualche cosa di non perfettamente allineato alla normalità. Io posso capire che ci si sia trovati di fronte a una presunta situazione pandemica mai vista prima, mai conosciuta prima. Ammettiamo che sia vero, i numeri non sarebbero poi così in questo senso, ma ammettiamo che sia vero. Sta di fatto che alcune cose che sono successe, che stanno succedendo,
lasciano veramente molto molto perplessi. Anzitutto i numeri stessi a cui accennava Girmo mi hanno fatto pensare che le mie convinzioni di anni, e cioè che la matematica non fosse un'opinione, invece devono essere riviste, perché io qui vedo numeri che ballano da un giorno all'altro, da un'ora all'altra, interpretazioni sugli stessi numeri diametralmente opposte. I problemi ci sono stati, ci sono, io ne sono stato toccato da vicino, però non è possibile, non è concepibile che sugli stessi numeri si arrivi poi a delle conclusioni così diametralmente opposte, così diverse. E poi quello che lascia sconcertati sono le reazioni di taluni esponenti sia politici sia della società civile, che sembrano fare a gara a chi la spara più grossa. Sembra che stia mancando in realtà il senso della misura. Forse da una parte, forse anche dall'altra. Cioè si è aperta una specie di gara a chi fa più l'anfitrione alla fine. Si è aperta una gara su chi appunto parla di più alla pancia della gente, vuoi per spaventarli, vuoi per convincerli che invece va tutto bene. Senta, allora approfondiremo, però ecco Maltauro, lei è giovane, tanta voglia di fare, la vedo sempre impegnata, quindi mi concepisco diciamo, un occhio critico anche alle cose quelle che avvengono. No? Nota, vi leggo un po' di dati, nota che asserischetto ai dati statistici che sono arrivati oggi. Il Veneto comunica 781 casi, di cui 443 rilevati nelle ultime 24 ore, 332 negli ultimi 3 giorni. I dati di ieri, martedì, erano bassi e simili a quelli di lunedì, per effetto di un minor numero di tamponi. La provincia autonoma di Bolzano comunica che 8 casi riportati oggi sono relativi a tamponi di lunedì. La regione Puglia comunica che 7 degli 8 decessi riportati riguardano il mese di agosto e di ottobre. La regione Sicilia comunica che a partire dal 2 novembre, per l'arrivazione del dato aggregato dei tamponi, è in uso a livello regionale un nuovo flusso per cui entrano anche le farmacie. I decessi comunicati oggi sono avvenuti 2 il 2 novembre, 1 il 1 novembre, 1 il 31 ottobre e così via. Ecco, queste statistiche mi sembrano le statistiche di Pulcinella, cioè nel senso che è possibile che quinta potenza mondiale alla fine debba comunicare a gran cassa sui giornali 6.000 casi sono in aumento, poi sotto scritto piccolo, piccolo, piccolo. Sì, però questi morti non sono tutti di oggi. Allora, se uno di 31 ottobre, non l'ho inventato io, l'ho letti assieme, uno del 1 novembre, alcuni di agosto, perché chissà, qualcuno era in ferie e se li è dimenticati nel cassetto. Ma che Italia è questa? Voi giovani come la vedete? Ma guardi, direttore, allora sicuramente è stata fatta così una ricerca di opinioni negative sulla magistratura, sulla politica, ma spesso si dimentica che anche l'informazione ha delle sue responsabilità e delle sue colpe, e soprattutto all'interno di questa lunga pandemia che da quasi 2 anni sta in qualche modo così destabilizzando economia e società del nostro paese. Per cui condivido e concordo che spesso una parte di informazione non fa il suo lavoro con responsabilità e con qualità. Però mi duole correggere i 2 interventi che mi hanno preceduto, perché mi perdoni, ma non condivido assolutamente le parole dei predecessori. Se in Italia si sta facendo la gara a chi la spara più grossa, devo dire che qui ci sono 2 concorrenti qualificati. E le dico anche perché. Innanzitutto non è vero che in Italia non si può manifestare. Stiamo assistendo a manifestazioni ogni giorno. Io non so se il collega Girmo sia amico o sostenitore dei commercianti, io sono vicino ai piccoli e medi imprenditori, soprattutto del Veneto, e le dico che la Confcommercio di Milano ha dichiarato e comunicato che c'è stata una perdita di quasi 10 milioni di euro per le ultime manifestazioni da parte di bar e ristoranti del centro storico. 10 milioni di euro di perdita per gente che andava a manifestare e a rompere le scatole dalla mattina alla sera. La libertà di manifestazione è sacra. I paesi che citava prima non ce l'hanno, perché sono delle dittature. L'Italia fortunatamente è una democrazia, ognuno può esprimere la propria opinione, nei limiti della responsabilità e dei diritti degli altri. Perché un vero liberale, come credo che sia il collega, ma come lo sono anch'io,
È liberale fino a tanto quanto crede che la propria libertà ha un limite, ovvero quando inizia la libertà degli altri. Quindi manifestare è sacro, assoluto e deve essere un diritto riconosciuto, ma lo deve essere nei limiti e nelle conseguenze che hanno anche le altre Quindi persone. Maltauro dici più rispetto. Sentiamo una telefonata da casa, pronto? Chi parla? Pronto, buonasera, sono Tortato da Marco. Prego. Volevo fare una precisazione solo sulla dichiarazione del sindaco di Trieste, che non è stato il sindaco di Trieste. Sì, abbiamo sì, grazie Turcato, ho già chiarito io questa cosa prima, non so se hai avuto modo di sentirla, che c'è stato un qui pro quo. Comunque c'è stata la dichiarazione che è grave, la dichiarazione del presidente di Confindustria Michelangelo Agrusti. E se vuole la faccio sentire, perché ho qua il video e proprio le parole che ha detto testuali, anche tutto il discorso completo sarebbe lungo. Comunque sì, sappiamo, cioè, no, purtroppo questo l'abbiamo detto prima Turcato, quindi purtroppo certe volte le informazioni possono potenzialmente essere manipolate, attribuite. È giusto cercare sempre la verità. No, volevo dire che non è stato manipolato il nome, le dichiarazioni ci integrale con il video, se vuole. Sì, esatto, è stato usato il nome del sindaco, invece è stato il presidente di Confindustria, giusto, che ha detto. Confermo. Quindi grazie Turcato della precisazione, quindi l'ospite telefonico, quindi a Girmo lei è stato coinvolto allora mettiamola così. Da Maltauro. Io ho lasciato parlare Maltauro, lungi da me intervenire sopra. Sorridere è la prima cosa che mi verrebbe, per non dire altro. Vero, se effettivamente... Quindi c'è ancora qualcosa che la fa sorridere? No, molto mi fa sorridere, però mettiamola così. Se sparare con gli idranti, manganellare le persone, usare violenza quando non viene fatta violenza, nel momento in cui a Trieste c'era la possibilità del porto di poter lavorare tranquillamente, a me è sembrata onestamente un sovraccarico di democrazia alternativa. Detto questo, ma parlando di numeri, vorrei far vedere questo, se la regia può aiutarmi. Questo è il nono rapporto. Vediamo se riesce a inquadrarsi. Ecco, questo è il nono rapporto AIFA, datato 12 ottobre 2021. Quindi recente, diciamo. Quindi ufficiale, numeri ufficiali dello Stato italiano. Lei l'ha scaricato a Girmo da un sito ufficiale, non l'ha preso ufficiale dell'AIFA, ma chiunque può andare a scaricare. Non l'ha preso da qualche... No, dalla fonte ufficiale. No, perché qua ogni volta bisogna stare attenti. I numeri che adesso io reciterò, che sono i numeri ufficiali determinati dall'AIFA, potrebbero far pensare al pubblico che io sia un complottista, perché non è vero, basta scaricarsi questo rapporto e leggerlo, avere la voglia di leggerlo e capire quindi che evidentemente in Italia stanno raccontando talmente tante di quelle cazzate, il governo dove c'è anche l'amico e capitano del signor Maltauro, che forse c'è qualcosa che non torna. Allora, la prima cosa che vado a... Però, Girmo, prima di... Adesso lasciamo un attimo in suspense, sentiamo una telefonata da casa, poi, ecco, lei faccia un po' sintesi. Pronto, chi parla? Pronto, buongiorno. Antonio Cesar, provincia di Venezia. Sì, prego. Salve, buonasera a tutti. Buonasera. Io lavoro a Chiamati in agricoltura, lavoravo fino a che hanno messo il Green Pass, no? Che adesso... Purtroppo, come si dice, noi siamo a casa senza il lavoro, no? Benissimo, perché noi lavorando magari su in collina, magari per 5-6 mesi all'anno a 6 euro l'ora, magari là da soli così contagiamo il mondo, no? Qua non si capisce più niente, la gente, ma si dice la gente che va in piazza magari per manifestare, io non sono mai andato in piazza perché non posso permettermi neanche internet, no? Perché dato che si lavora qua, tutti quanti che ti assumono, ti pagano soldi, tu stai bene, no? Però hanno bisogno della gente che vota, degli autisti che lavorano, però magari non trovano, forse perché magari 6 euro all'ora non è tantissimo, no? Allora magari adesso ci dicono, ma dovete fare il vaccino. Bene, io le dico, guardi, io non mi fido di tutte queste persone che prima dicono una cosa, poi ne dicono un'altra, poi non si sa niente. Alla fine
unico paese ti toglie il lavoro. Fanno il Green Pass per togliere il lavoro. Bene. Perché ho lavorato, le spiego subito, un minuto solo, ho lavorato a Londra, facevo il bus driver, quindi facevo la linea 33 da Hammersmith fino a Richmond, anche col night bus, no? E ho tanti amici là, no? E là non sanno il Green Pass per andare a lavorare, cioè non sanno il Green Pass per andare a lavorare, è solo in Italia queste fantasie qua. Bene, Perché grazie. prima che abbiamo lavorato i 2 anni che portavo con il camion in agenzia il mangiare agli altri qualcosa, allora prima contavamo qualcosa e adesso, Madonna, si sono pensati il Green Pass per lavorare. Grazie di mille. averci- Grazie mille. Purtroppo vi chiedo di essere molto sintetici perché sennò il tempo scorre. Allora, poi magari parliamo con Dalpan di questa cosa legata al lavoro. Ti do dei numeri. Sì. Ora, il signore ha perfettamente ragione, dopodiché voglio riguardare negli occhi Maltauro. Allora, le segnalazioni... voglio proprio vedere. Ora, le segnalazioni gravi corrispondono al 14,4% del totale, con un tasso di 17-20 gravi ogni 100.000 dosi somministrate. Questi sono numeri ufficiali, quindi vuol dire che ci sono un numero di 17 persone ogni 100.000 che hanno reazioni gravi. Allora, dato che sono state somministrate negli ultimi 9 mesi 84 milioni di dosi, sta a significare che il moltiplicatore è 840. Okay? Ora, essendo 840, sta a significare che, e sto parlando di numeri che sono scaricabili, okay? I decessi determinati dal vaccino, questi sono numeri AIFA, sono stati 87. Le invalidità 137, le ospedalizzazioni gravi 614, i pericoli di vita 128, altre condizioni rilevanti non ben determinate 1099. Piccolo dettaglio non trascurabile è che questi dati sono determinati da una ricostruzione delle diciamo così, situazioni avverse con un sistema di ricezione dati passivo. Che cosa vuol dire? Devo per forza leggervi che cosa vuol dire, perché capirete che è una cazzata clamorosa. Allora, le segnalazioni devono essere effettuate in questo modo. Possono essere effettuate online attraverso la piattaforma informatica denominata Vigifarmaco dell'Agenzia Nazionale del Farmaco AIFA. Io sfido tutti quelli che stanno ascoltando a sapere che esiste un sito online dove scaricare sta roba, oppure inviando il modulo cartaceo debitamente compilato via posta, fax o email al responsabile di farmacovigilanza della struttura di appartenenza al segnalatore. Ma io mi domando e dico, ma la gente come può segnalare se non si sa neanche chi cacchio dover segnalare queste robe? E allora, permetti? Allora, il concetto è questo. Letteratura medica dice testualmente che una vigilanza passiva è sottostimata almeno del 100%. Cosa vuol dire questo? Vuol dire che i numeri sono qui e li dice lo Stato, dice che ci sono stati in 84.000 inoculazioni, una variabile 84 milioni di vaccinazioni, ci sono stati 870 morti, 1.370 invalidità, 6.140 ospedalizzazioni, 1.280 in pericolo di vita e 10.990 altre condizioni rilevanti. Io mi domando e dico, con questi dati che determinano la pericolosità di una puntura, perché mi rifiuto di chiamarla vaccino, ok? Come si fa a rendere, tra virgolette, obbligatorio un vaccino a persone che non si sentono di farlo? E contestualmente uno Stato, un governo dove c'è dentro il tuo capitano, ok? Che tu difendi perché dici che i Novax, anzi i No Green Pass stanno cercando di portare dei danni allo Stato, quel governo lì sta rendendo obbligatorio un vaccino che uccide le persone e voi siete degli assassini. Chiaro il concetto? Vediamo la telefonata da casa, pronto? Chi parla? Pronto? Sì, Salve, buonasera. Pronto? Sì, chi parla? Ecco, mi chiamo Adriana. Da dove chiama? Allora, sono un OS. Sì. Volevo dire, l'anno scorso eravamo degli eroi,
se si ricorda, eravamo eroi. Sì, mi ricordo, certo. Adesso siamo degli untori e volevo tanto dire a quel signore che è lì in mezzo, giovane e molto ben istruito, che noi Novax, come dice lui, ci conosce? Non credo proprio, perché noi non siamo Novax, perché la stragrande maggioranza delle persone hanno fatto i vaccini. Questo qui non è un vaccino, è sperimentale e ci mettono a marciare come dei sorci perché diamo fastidio in centro storico. Le ricordo che lei, come tutti i commercianti, l'anno scorso volevate il nostro aiuto per io apro. Allora io invito tutte le persone come me di non andare più in centro storico a fare spese, così capirete cosa vuol dire stare senza stipendio grazie a voi. Va bene, grazie signora Adriana. Ecco, vabbè, questi inviti ovviamente non colgono, arrivo Maltaro, non colgono la mia approvazione perché non c'è bisogno. Però la signora Adriana ha detto una cosa interessante, cioè i medici IOS prima erano degli eroi, adesso sono diventati untori, come adesso non c'è più la possibilità. È vero, i commercianti sono, ecco, un po' particolare il loro atteggiamento, come si fa a dire che per colpa di quel giorno c'è stata la manifestazione a Roma, c'è una manifestazione ogni giorno, cioè cosa dovrebbero dire i romani o i baristi romani? A Milano è un po' atipica questa cosa. Però ecco, quello che diceva Girmo prima era che per manifestare il proprio il malessere dovuto al vaccino devi fare tutta un'altra fila burocratica. Ecco, ve lo posso garantire, neanche io ero a conoscenza di questo sistema di segnalazione, quindi mi immagino il pensionato di Isernia, Campobasso, Pescara, eccetera, come possa essere in grado di... Quindi sicuramente quei dati possono essere proprio minimalisti. Ecco, se mi concede il contraddittorio, direttore, allora, certo, senza bisogno di scaldarsi, perché poi definire assassini, guardi, io faccio il consigliere comunale delegato, studio giurisprudenza, non sono un assassino, ho solo le mie idee, se ho il diritto di esprimerle tanto quanto il dottor Agirmo. Allora, guardi, ha fatto un discorso di mezz'ora il collega per dire due cose, che c'è un sito particolarissimo che nessuno conosce per segnalare le difficoltà dovute al vaccino. Guardi, basta che chiama l'US o quando va a recarsi per fare il vaccino gli chiede se dovessi avere delle difficoltà, chi posso contattare? No, basta fare questo. No, basta non fare hai questo. capito, non Basta hai fare capito. questo. No, non hai capito. Scusi, io non l'ho interrotto. Lei ha affermato che se uno ha una difficoltà dovuta alla vaccinazione non sa a chi riferirsi? Ha affermato questo? Hai difficoltà di comprensione allora, perché non ho affermato questo. E cosa ha affermato? Non ho capito, ho fatto un discorso di lo mezz'ora. ripeto. Lo ripeto. Ci sono due sistemi per poter rilevare le situazioni avverse al vaccino. Sì. D'accordo? Una è la rilevazione attiva e una è passiva. Sì. Attiva cosa vuol dire? Vuol dire che lo Stato, i medici hanno un protocollo per tutti coloro i quali stanno male, devono essere segnalati all'AIFA. Ok? Sì. La passiva, che è quella che viene utilizzata in Italia, prevede obbligatoriamente, lo dice la legge, se mi dici no, ti invito a informarti. Non sto dicendo, ok, ti invito a informarti. Ora, ci devono essere delle segnalazioni fatte in due modi. Uno, segnalandolo online attraverso un sito. Due, facendo un fax o una mail specifica ad un'email. Quindi è il malato che deve segnalare. Io sfido chiunque, anche te, a dirmi qual è il sito e a dirmi qual è il numero di telefono di fax a chi mandarlo. Io non ne sono a conoscenza. Bene, e le dico anche perché. Perché quindi, se dovessi avere una difficoltà legata al vaccino, chiamo l'autorità competente sanitaria in materia a livello territoriale che mi indicherà il sito. Se tua mamma, tua sorella, tuo fratello sta male, tu pensi ad andarla a curare, non pensi alla segnalazione, non sai neanche ci sia la segnalazione. Questo era il primo discorso. Io dico solo che basta chiamare l'autorità competente o chiedere a chi si reca a fare la vaccinazione, gli operatori competenti in materia, e daranno la risposta. La seconda considerazione. 870 morti sui vaccini? Sì. Dati che, vabbè. Quanti sono i morti di Covid nel giro di quasi 2 anni? Sa riferirmi? Assolutamente 300.000 morti, 300.000 decessi di Covid. Ma dove? In Italia? In Italia. Ma a me non in risulta, Italia. cioè io sapevo che erano 130.000, credo. 11.000 veneti decessi. 11.000 veneti che sono deceduti.
Questi dati Ora, non mi risultano. Vabbè, comunque quanti veneti sono deceduti? adesso lei, allora, Quanti veneti sono deceduti? facciamo così, Al di là dei numeri. Maltauro, facciamo molto così, che lei si come documenta, sentiamo una telefonata da casa. Si documenti, Maltauro. Pronto, chi parla? Sì, Pronto? sì, buonasera. Sì, chi parla? Buonasera, mi chiamo Alberto. Da dove chiama? Sì, chiamo da Castelfranco Veneto. Sì, prego. Allora, io volevo soltanto dire che praticamente io adesso per lavorare devo farmi questi tamponi ogni 2 giorni. Sì. Praticamente è la prima volta dal dopoguerra che per lavorare bisogna pagare, quindi anche i sindacati non hanno fatto niente per contrastare questa cosa che è altamente incostituzionale. Mi pare che questo sia il segno di una deriva antidemocratica che ormai sta prendendo da tutte le Va parti. bene, grazie mille. Anche questo è un argomento interessante. Comunque i morti dovrebbero essere, se non sono cambiati nel frattempo, 130.000. Il concetto è questo, se posso finire l'intervento. Certo. Sono più i decessi dovuti al Covid o ai vaccini? No, ma che mi si affermi che sono più i decessi dovuti ai vaccini? Perché attenzione. Guarda, se uno degli 807 mamma ti incassi o no? Ma ho capito, ma mi scusi, è come dire, non metto la cintura in macchina perché la cintura fa male. Bene, ma sono più i morti soffocati dalla cintura o sono più i morti dedicati agli incidenti? Vuoi che ti risponda a quello che mi hai chiesto? E comunque per finire il concetto, che sono più i decessi dovuti al Covid e noi dobbiamo cercare di creare uno strumento preventivo alla presa del Covid e l'unico strumento preventivo oggi a disposizione è il vaccino. Il resto sono delle cure, ma le cure non garantiscono la cura al 100%. È meglio prevenire la presa del Covid o prevenire la difficoltà dovuta dal Covid. Questa è la mia opinione. Questa è la mia opinione. Al di là di questo, per concludere, io ritengo che la pandemia in Italia si sia fatta sentire. L'economia abbia sofferto abbastanza. Noi abbiamo il dovere, come politica e come rappresentanti, di adottare tutti gli strumenti per ripartire in sicurezza. Io faccio parte di quelli che afferma che bisogna convivere col virus, ma per conviverci dobbiamo tenere alta la tutela. Okay. Per tenere alta la tutela dobbiamo tenere alta la prevenzione. Obbligatorio il vaccino. Io che affermo questo, affermo che a luglio del 2020 il collega Girmo andava a creare un esposto contro Luca Zaia per falso allarme. Ma di che? I veneti che sono morti? I veneti che sono morti a causa del Covid? Le persone preoccupate, le persone che hanno avuto il Covid e che sono state a casa 20, 30, 40 Matteo, giorni? sei un bravo ragazzo, ben inquadrato nel tuo partito. Bene, tutto qua. Vuoi i numeri veri? A Girmo, scusi, dobbiamo lanciare la pubblicità. Rimanete con noi solo un minuto e poi continuiamo con Agirmo che ci dirà i dati. Nel frattempo Benvenuti a tutti, sono Luigi di Ottica Sportiello. Da oggi troverete disponibili sul nostro shop online, sul sito internet otticasportiello.it, una nuova gamma di occhiali firmati e della nostra linea artigianale LF. O se vorrete potete venirci a trovare in negozio, siamo a Zero Branco, via Nuolese 21D. E ricordate, Ottica Sportiello, vedi oltre il confine. Bene, eccoci di nuovo in diretta, sono le 21:33-34. Allora, stiamo discutendo sui numeri, sono 132.000 i morti in Italia complessivi, però al di là di questo mi è piaciuto molto l'intervento dell'ultimo ospite da Castelfranco Veneto. I sindacati non hanno fatto nulla per tutelare il lavoro, cioè lui come lavoratore evidentemente si sente non tutelato dai sindacati. Dal PAN. Sì, ha pienamente ragione l'ospite da casa. Mi riallaccio a una dichiarazione
fatta ultimamente dal giovane collega Maltauro, che dice dobbiamo convivere, abbiamo capito che dovremo convivere con questo virus. Ed è corretto, lo abbiamo capito ormai che questa è una situazione che non si andrà a risolvere nel breve, probabilmente attraverserà alcune fasi di convivenza, come è stato con la stragrande maggioranza delle patologie similari. Questo però mi fa sorgere un'idea. Siccome abbiamo visto nella prima fase della, continuiamo a chiamarla pandemia, che il problema principale sono state, il tasto dolente, sono state le rianimazioni. Sembra che l'effetto di questa, chiamiamola vaccinazione, sia quello di ridurre enormemente il numero dei ricoverati in terapia intensiva. Metto insieme le due cose e dico, non è che questo massiccio ricorso alla cosiddetta vaccinazione è un modo per risolvere un problema che invece andava risolto in maniera diversa, cioè aumentando la spesa per la sanità pubblica per fare in modo che non ci si trovasse di nuovo nelle condizioni dell'inizio pandemia con i reparti incapaci di far fronte all'afflusso di pazienti che chiedevano terapie intensive, che poi abbiamo saputo essere in Italia 5 volte inferiori come numero a quelle presenti per esempio in Germania. Quindi non è forse una scappatoia trovata alla belle meglio per evitare di andare a toccare le spese della sanità pubblica che sono di anno in anno sempre più risicate? E su tutto questo qual è stato il ruolo delle parti sociali, i sindacati, ma non solo, anche le organizzazioni datoriali? Faccio un esempio stupido, lo so che è stupido, mi perdonerete per la mia ignoranza, ma una commessa è obbligata a fare il Green Pass per andare al lavoro, mentre invece non ha necessità di esibirlo quando va a fare la spesa. Spiegatemi il perché. Ci sono delle anomalie. Sentiamo telefonata da casa, pronto, chi parla? Pronto? Sì, buonasera, sono Rinaldo da Venezia. Sì, prego. Volevo dire, stiamo parlando di cose serie di questa pandemia, che bisogna vaccinarsi, è una strada sicura da farlo. Chi non vuole vaccinarsi, va su un'isola, si isola da soli, sta per i fatti suoi e fine. Nessuno gli obbliga, le grimpate, il fatto del manco, però si isola da noi altri che avremo vaccinato. Basta. Va bene, grazie mille. Grazie mille. Non si sentiva molto bene, però mi sembrava di aver capito, cioè i vaccinati da una parte e i non vaccinati dall'altra. Segregazione, quella, vabbè, insomma, diciamo che in questa maniera potremmo essere, ecco, non me ne voglio l'ospite da casa, però si potrebbero usare 1000 criteri per discriminare, vaccinati sì, vaccinati no, belli sì, belli no, grassi sì, grassi no, cioè ecco, diventerebbe poi, come dire, il criterio selettivo diventerebbe poi veramente molto soggettivo. Un'altra cosa, Maltauro, torniamo al discorso perché è molto interessante quello che ha detto il signore da Castelfranco, cioè il discorso che i sindacati non hanno detto nulla, cioè, a parte il fatto che si sono anche dissociati dalle proteste dei portuali a Trieste, però di fatto ci sono molti lavoratori che, per esempio oggi una testimonianza diretta dove lavoro, l'azienda dei trasporti mi ha detto non sono in grado di fare consegne perché gli autotrasportatori sono tutti tornati in Romania. Quindi c'è un problema anche operativo, cioè reale, ci sono dei lavoratori che non potendo, non dovendo, non volendo, non entriamo nel merito, vaccinarsi, hanno preferito, sono stati costretti a lasciare il posto di lavoro. Ecco, quindi è una situazione questa, come lei parlava dei commercianti che vogliono recuperare, eccetera. Ci sono delle aziende in crisi da questo punto di vista, c'è il direttore di questa azienda dei trasporti, che è un'altra azienda dei trasporti nazionali, era mortificato, ha detto non sono in grado di garantirti la presa del materiale, la consegna. Quindi ci sono delle disfunzioni.
Assolutamente, chiusa la parentesi di vaccini e non vaccini, io sono per la prevenzione prima ancora di spendere per la sanità pubblica a curare le persone che purtroppo hanno deciso di non avere questa prevenzione e non vanno segregate, vanno sensibilizzate, che è diverso, visto che l'Italia è un paese democratico, al di là dei numeri e di quello che può essere la differenza tra vaccinati e deceduti e quelli che hanno preso il Covid e deceduti, che è una differenza abissale. Detto questo, è vero direttore, le parti sociali, soprattutto i sindacati, all'interno di questa pandemia non hanno spesso svolto il loro ruolo e il loro compito in modo efficiente. E questo lo dice il mondo del lavoro, il mondo dei lavoratori, che spesso hanno richiesto una tutela maggiore e non l'hanno ricevuta. È importante, in un periodo di crisi, e questo lo diceva Adenauer, cercare ciò che unisce, non ciò che divide. Per cui è fondamentale riprendere i tavoli di lavoro, farli con le categorie economiche che rappresentano il mondo imprenditoriale e farlo con i lavoratori, senza creare differenze, senza creare divisioni, ma cercando di trovare punti di incontro che rilancino il Paese. In effetti, diciamo, su questa cosa direi che io ho semplicemente visto, non è una critica, è semplicemente ho visto i sindacati riuniti soltanto per manifestare contro il fascismo, contro l'attacco alla sede di Roma. Non ho visto sindacati lottare per il lavoro perso, per i dipendenti che non hanno lavoro. Quindi io mi attengo a fatti veri, cioè io penso che il sindacato debba difendere i lavoratori, non fare politica. Vediamo telefono da casa, pronto? Pronto? Sì, chi parla? Pronto? Sì, sono Francesco Venezia e parlo da Valdiano in provincia di Vicenza. Sì, prego. Benissimo. Allora io ho sentito il signore, quello che mi sembra sia un avvocato, diceva molto bene che il discorso del vaccino, eccetera. Da quello che leggo ancora, mi sembra che non si chiama vaccino, è un siero perimentale. Allora come si può assicurare le persone di sottoporsi a un certo vaccino, chiamato vaccino di norma e non di fatto? Poi un'altra cosa devo chiedere, perché in Germania un tampone costa €1 e in Italia costano €15? Bella domanda. Grazie dal nostro amico da Vicenza. A Girmo lo spieghi lei, perché alla fine se lo dico io sembra che Mi piace perché è un ragazzo giovane, computo, parla molto bene. Io sono molto più grezzo e non darmi del dottore, che sono semplicemente un imprenditore. La cosa che mi fa sorridere è sentire parlare un ragazzo, permettimi, ti do del ragazzo perché il dato di fatto è oggettivo. Vecchio non sono. Esatto. Allora, tavolo di lavoro, belle parole, sembra quasi un politico quasi navigato. Poi io penso a quello che sta facendo il governo. Hanno aumentato in una notte il Netana del 30%. Ci sono incrementi dei costi dei beni dei servizi essenziali, luce, acqua, gas, tutto. Obbligano i lavoratori a spendere una media di €200 al mese per poter andare a lavorare. È bellissimo perché il diritto, cioè, l'Italia è un paese fondato sul lavoro, questo è l'articolo della Costituzione, no? E in realtà è fondato sul Green Pass per certi versi. Aggiungo anche un'altra cosa, Girma, a questo elenco che ha fatto lei c'è anche l'incremento del costo delle materie prime. Assolutamente. Che poi comunque non viene mai citato, però vi posso garantire, io che mi collego sempre con la borsa di Boston, New York, ci sono incrementi continui di plastica, ferro, legno, acciaio, tungsteno, molibdeno, cioè quindi tutte queste vale la pena materie investire prime però non si sa nulla e ovviamente l'acquisto di queste materie prime comporterà presto degli aumenti dei prezzi alle consumatori finali che siamo noi cittadini. No, comunque la cosa bella è che in realtà il governo sta facendo queste cose, sta facendo una riforma del catasto che adesso non mi metto a spiegare, ma aumenterà tutti gli estimi, quindi la gente pagherà di più. Allora, si parla di tavoli di lavoro, in realtà non voglio essere volgare, quindi non lo sarò, ma stanno preparando una di quelle supposte, e non sono stato volgare, per tutti gli italiani. Per tutti gli italiani. E questi sono i tavoli di lavoro, di concertazione del lavoro. Le parole che dice Maltauro sono belle e sono dette anche bene, è bravo a parlare, ma evidentemente non sa la realtà delle cose. Io sono 1 anno e mezzo che praticamente non lavoro. Per chi già mi conosce, io prima del Covid avevo 97 punti vendita in Italia, agenzie viaggi. Ne ho già chiusi 40, perché è 1 anno e mezzo che non possiamo vendere niente. Quest'estate abbiamo fatto qualcosina, perché qualcosina si poteva fare,
Ma ad esempio adesso il governo, di cui fa parte anche Maltauro in senso indiretto chiaramente, racconto questa piccolezza perché fa capire quanti idioti sono. È da 3 mesi che dice che avrebbe aperto i corridoi turistici per l'estero. 3 mesi, tenendo presente che occorre programmazione nel turismo, occorre preparare, cioè in tutte le imprese occorre programmazione, nel turismo forse un po' di più, perché bisogna fisicamente comprare gli slot degli aerei, comprare il land, cioè comprare tutto. Ora, doveva fare l'apertura, le avevano detto, che il 15 dell'altro mese avrebbero aperto questi slot, questi corridoi. Non hanno fatto niente. La cosa assurda che fa capire quanti idioti sono è che, ad esempio, se io voglio andare ai Caraibi, io da solo ci vado. Perché? Perché prendo un volo da Venezia a Madrid, e dato che sono in Comunità Europea posso farlo, poi da Madrid cambio aereo, prendo un diretto da Madrid fino a Santo Domingo, Brasile, dove voglio, fa lo stesso. E così posso farlo, non ho grandi rotture di balle, perché quando io torno da Santo Domingo e vado a Madrid, e lì non mi creano problemi, e da Madrid torno in Italia e non mi creano problemi. Se io invece vado con un volo diretto da Venezia fino a Santo Domingo, devo essere vaccinato, B, devo fare il tampone prima, dopo, durante, in mezzo, sopra, sotto. Se in alcuni casi devo stare a casa tot giorni. Ora, ci sono stati dei momenti in cui, premesso, io non sono vaccinato, sono per la libertà vaccinale, se uno vuole vaccinarsi si vaccini, se uno non vuole vaccinarsi non si vaccini. I miei figli, per dare un esempio, sono vaccinati con tutti i vaccini obbligatori, quindi io non sono un Novax, lungi da me. Sono contro questo tipo di vaccino, questo tipo di puntura. Perché? Perché non mi fido. Ma non mi fido su dati oggettivi e oggettivamente ho paura di questa puntura. Okay? E la cosa che mi lascia perplesso è che tante volte da imprenditore ho cercato di guardare di nuovo la sensazione e dire ma perché sono così convinto che non vadano bene questi vaccini? O perché sono convinto che non è giusto quello che stanno facendo? Ho cercato di introspezionarmi e cercare di capire se ero nel giusto o nello sbagliato. La risposta? La risposta è sempre la stessa. Sono talmente tante le incongruenze che ci sono dal primo giorno. Dal primo giorno in cui Zaia ha detto che il virus era perché i cinesi mangiavano i pistrelli. I topi, una delle tante cazzate che ha detto. Poi perché dicevano che il virus era creato al laboratorio, altri dicevano di no. Poi dicevano che si poteva curare in un modo ed era sbagliato perché è stato conclamato, e anche qui non lo dice Roberto Agirmo, quando hanno fatto all'inizio che ci sono stati parecchi morti, ok? È stato palese, l'hanno dichiarato anche i medici, che era sbagliato intubare le persone in quel modo. Quindi la massa di morti iniziale è stata dovuta a mala sanità, non perché volevano ucciderli, chiaramente, ma perché hanno sbagliato. Sentiamo, e ci sta. la telefonata da casa, poi concludiamo. Pronto, chi parla? Pronto? Pronto, buonasera. Pronto? Sì, da dove chiama? Come si chiama? Io mi chiamo Adele e chiamo da Arbugnano. Prego. Mi deve scusare, ma mi rimando quando uno dice no vax e via di seguito. Non si può pensare che un governo come quello che abbiamo abbia informato prima di tutto male, molto male le persone, lasciando prima di tutto calcolando il Novax per una persona che non vuole vaccinarsi, ma non perché, è perché è stato puntuale del governo dall'inizio. Seconda cosa, all'inizio quando è successa la pandemia, quando si è saputo della pandemia, vorrei capire perché quel ministro che doveva essere alla riunione dell'Europa per sapere, era a casa, non si è interessato niente per l'Italia. Seconda cosa, perché non fanno le cure domiciliari come hanno programmato moltissimi medici e curano le persone a casa senza mandarle all'ospedale? Bene, grazie Adele. Purtroppo la trasmissione deve andare avanti. Su questo argomento abbiamo intervistato dei medici l'anno scorso che avevano fatto le cure domiciliari, che non avevano avuto neanche un caso di Covid, e principalmente a Bergamo, quindi
Evidentemente io ho raccolto solo le loro testimonianze, non entro nel merito, però ci sono queste differenze. Quindi, Agirmo, quindi una serie di conseguenze, di incongruenze. Sono talmente tante le incongruenze e le illogicità, cioè, ma anche i metodi applicativi per... Cioè io mi ricordo i politici che andavano, ah sì, tutto a posto, brindavano tutti assieme, poi il giorno dopo... Sì. No, poi non vorrei focalizzarmi dando contro la Lega, perché la Lega è né più né meno che come gli altri partiti di governo e anche di opposizione. Cioè, come diceva prima anche Roberto, il mio omonimo, è assurdo anche il sistema. Cioè adesso dicono che ci sono un incremento di casi particolari a Trieste perché ci sono state le manifestazioni. Santo cielo, c'è stata una manifestazione per protestare contro il DDL, cioè, non contro, scusatemi, a favore del DDL Zan. Lì cos'è? Avevano un'immunità di gregge alternativa? Oppure ci sono state le partite di... L'Inter ha vinto lo scudetto, che sfiga, ma questo è un altro paio di maniche. C'è stata una festona dell'Inter, ha vinto lo scudetto. A Milano c'è stato un incremento dei... No, allora, la cassiera del supermercato deve essere vaccinata, deve farsi vaccino, eccetera, eccetera, e con tutta la gente davanti che non c'ha, magari... Quindi lei dice... E finisco con la chicca, quando qualcuno mi dice che è più protetto un vaccinato di un non vaccinato che si fa i tamponi, è l'apoteosi delle cazzate. Ora, è scientificamente provato, e qui nessuno può dirmi il contrario, che un vaccinato può essere infettivo. Certo. È un dato di fatto oggettivo. Infettivo o infettabile? Infettivo, infettabile. Allora, nel momento in cui ci sono due persone, Mario e Tony. Mario ha il vaccino e non si fa il tampone. Tony si fa il tampone. Tony è certo di non essere infettante. Mario no, si trovano. Ecco che anche quello che era certo di non essere infettante, adesso potrebbe essere infettato. Purtroppo questa cosa nessuno la conosce, mi sa che, oppure non la vogliono capire. Telefonata da casa, pronto? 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 Sì, chi parla? Sì. Pronto? Allora, io sono Anna da provincia di Venezia. Sì, prego. Io volevo intervenire riguardo al fatto delle morti anche da vaccino. Ci sono state anche morti di persone che sono state vaccinate con doppia dose, questo non è mai stato detto. Ad esempio, poco tempo fa il medico da Ercolano, oppure l'infermiere vaccinato con doppia dose di Pfizer a fine agosto, dopo solo 6 mesi ha contratto il Covid ed è morto. E quindi queste qua ci fanno ben capire ed evidenziare che la vaccinazione, anche con doppia dose, dura quello che dura, il tempo che dura. Quindi, come ha detto Agirmo, benissimo le persone vaccinate possono essere infette. Quindi non capisco tutta questa ostilità di dover rendere in un certo senso obbligatorio un vaccino e non lasciare la libera scelta ai cittadini, visto che ad oggi l'immunità si può avere forse per qualche mese e poi si è di nuovo Bene, grazie infetti. Anna, Ecco, grazie. Allora, grazie, scusi, dobbiamo andare. Allora, questa domanda dell'Anna la facciamo al nostro amico Maltauro. Andiamo con ordine. No, il finale, perché dobbiamo fare questo, dobbiamo rendere obbligatorio questo vaccino? Perché io seguivo il discorso che giustamente faceva il collega Agirmo. Allora, i tamponi sono fondamentali perché permettono di rintracciare... Maltauro, rispondiamo alla domanda, perché sennò poi la domanda è questa: perché anche se il vaccino comunque comporta casi di infettività e infettanti... No, perché lo rende la signora diceva una cosa, secondo me, molto perché consigliare giusta, i vaccini anche perché dobbiamo fare una cosa quasi obbligatoria quando poi alla fine questo vaccino non è il toccasana, certo, andiamo con ordine. Assoluta. Andiamo con ordine. Perché? Perché anche se una persona vaccinata può comunque infettare, la capacità di infettare e di ricevere in maniera violenta il virus è sicuramente minore. Però gli atteggiamenti... Due, la libertà di scelta permane. Il vaccino attualmente non è obbligatorio. Tramite il Green Pass diventa quasi obbligatorio, e qui è un altro paio di maniche il tema sui tamponi che dovrebbero essere pagati. Maltauro, e questo si però condividiamo. Non è obbligatorio perché sennò saremo la Repubblica Comunista Cinese. Telefono da casa, vediamo chi parla. Pronto? Sì, buonasera direttore, salve, sono sempre io Sebastiano. Sebastiano, mi stavo preoccupando, ho detto, ma come mai non chiama Sebastiano? No, assolutamente no. Io volevo fare una domanda. Io siccome ho fatto la prima dose, no?
Con la prima dose io ho avuto, e tuttora ho un dolore forte al petto quando mi affaccio. Ora io voglio sapere, domani visto che devo fare la seconda dose, lo posso mettere per iscritto dove io ho questi dolori, così in caso se mi succede qualcosa sono responsabile loro? Perché Grazie Sebastiano, continui a seguirci. Ecco, fra l'altro, a proposito di quello che ha detto Sebastiano, io non è cosa letta, estratta, ero ieri sera, ero in un ospedale del Veneto per una mia visita personale, in coda all'accettazione, dopo aver pagato la fattura dovevo fare l'accettazione e davanti a me c'erano 7 persone e 2 di queste persone hanno detto ad alta voce: siccome ho avuto problemi col vaccino, devo fare questa. Ecco, quindi adesso non voglio entrare, non voglio fare polemica, non voglio dire che sono stato sfortunato, ecco, devo usare un altro termine, che fatalità in quel momento erano tutte concentrate lì, però queste persone hanno detto questa cosa qua. Quindi anche Sebastiano dice la stessa cosa, che un po' si ricollega anche a quello che diceva Girmo, cioè quante persone alla fine hanno avuto il coraggio di denunciare. È come quando rubano a casa, no? Cioè rubano a casa, ma quante persone fanno le denunce? 1 su 100. E allora magari dicono no, bisogna capire che ci sono tante persone che non hanno né voglia, né tempo, né possibilità, né competenze per andare a denunciare. E poi magari se le tengono e subiscono. Vediamo un'altra telefonata da casa, poi sentiamo Girmo. Pronto, chi parla? Pronto? Pronto? Sei Fernando? Sì, chi parla? Deve abbassare il volume, signora, deve abbassare il volume, altrimenti non la sentiamo. Fernando? Allora riprovi a chiamare, buonasera. regia, chiudiamo la telefonata a Girmo. No, volevo rispondere al signore di prima che ha detto che aveva dei dolori e voleva dire se era possibile. No, non può farlo, perché lo Stato prevede una manleva di responsabilità, cioè ti dicono fatti il vaccino e ti prendi e se ti succede qualcosa sono zi tuoi. Ho detto zi, in tutti i sensi. Quindi c'è una manleva di responsabilità che, tradotta in parole povere, gli auguro di star benissimo, ma se dovesse stare peggio, sono tutti affari suoi. Non può fare ricorso contro niente, contro nessuno. Ecco, questa cosa dal PAN non è un'anomalia, cioè uno Stato che dice: senti, io faccio, questo vaccino non risolve, non è ripeto, non ti guarisce completamente, non ti immunizza assolutamente, ma come diceva giustamente Mantauro, ti abbassa il rischio di finire orizzontale, adesso sembra, insomma, così, non sono un medico, però questo è quello che viene fuori, però allo stesso tempo, se succede qualcosa sono fattacci tuoi. Sì, solo una precisazione. L'ascoltatore da casa prima diceva: io ho avuto sto doloretto, sta sensazione dolorosa, posso farlo presente prima della seconda inoculazione? Sì, perché nel modulo di anamnesi che va consegnato al vaccinatore c'è uno spazio dove c'è scritto: ha avuto eventi fastidiosi. Ma poi cosa succede poi alla fine? Cioè il medico cosa fa? in considerazione di tutta Questo... la storia che ha il ma cosa fa? Ti tolgono mezzo l'ultima vaccino? firma è la manleva però. Sì, ma che fanno? Ti tolgono mezzo vaccino? Cioè cosa fa? Ecco, questo sarebbe piacevole capirlo. Il problema della manleva è un problema abbastanza discusso, nel senso che è vero che è stata introdotta questo principio secondo il quale non ci sarebbe responsabilità. Io parlando con professori universitari ho percepito che in realtà forse di fronte a un procedimento giudiziario la cosa non potrebbe essere poi così pacifica, cioè non sembra che lo Stato possa in realtà disconoscere un'operazione messa in piedi ufficialmente. Comunque guardi, purtroppo devo dissentire un attimo dalla sua idea, perché ho tante testimonianze di persone che mi hanno raccontato, anche per il ruolo che ho, di caos che hanno avuto, usiamo questo termine, con i loro figli per le vaccinazioni, non ne sono venuti a capo. Cioè andare contro lo Stato, andare a livello giudiziario è un'impresa titanica. Diventa... Sentiamo una telefonata da casa, vediamo e poi... Chi parla? Pronto? Sì, pronto, buonasera. Buonasera, chi parla?
Sì, buonasera, mi chiamo Alberto, chiamo da Rovigo. Prego. Volevo dire anch'io che secondo me non capisco come mai non si facciano i tamponi, diciamo, gratuiti a tutti, come si faceva all'inizio della pandemia, chissà perché gratis, invece adesso a 15 euro l'uno. Beh, la risposta gliela posso dare io direttamente, Alberto, cioè perché lo Stato vuole costringerti a fare il vaccino, cioè molto semplice, è inutile che giriamo attorno. Se una cosa te la rendo costosa, tu rinunci Ma e... ascolta, ma allora così è un obbligo? Bravissimo, bravissimo, l'ha capito, l'ha detto lei. Allora, ma è un'estorsione questa? L'ha detto lei, io non, cioè, la riflessione che ha fatto lei. Grazie Alberto ecco, in effetti Alberto da Rovigo diceva che è una cosa interessante, alla fine è il ragionamento a cui siamo arrivati tutti, Alberto, cioè quindi non c'è come negli altri paesi europei, quindi la voglia di dire bene facciamo il tampone, i salivari in Germania costano €1,50. No, te lo tengo alto, ma questo è comunque stato dichiarato da molti ministri anche, tengo alto il prezzo in maniera tale che ti rendo antieconomico andare in farmacia ogni volta a fare il tampone e così sei costretto a vaccinarti. Su questa bella riflessione che diciamo, dovrebbe dimostrare effettivamente qual è il ragionamento dei nostri governanti, io mi attengo semplicemente a loro dichiarazioni, lanciamo un piccolo stacchetto pubblicitario. Poi a Girmo voglio sentire lei invece su perché in Europa dobbiamo andare a vaccinarci obbligatoriamente, perché di fatto, come diceva anche Alberto, l'ha capito da solo, il nostro ospite da casa, con l'86% di vaccinati con la prima dose, 84% con la doppia dose, e comunque tenere il Green Pass. Lo stesso quando i nostri potenti della terra, G20, si sono riuniti e hanno detto basta il 70%. Cioè questa cosa, scusi a Girmo, io non l'ho capito. Scherzo, veramente. Pubblicità, rimanete con noi. Benvenuti a tutti, sono Luigi di Ottica Sportiello. Da oggi troverete disponibili sul nostro shop online, sul sito internet otticasportiello.it, una nuova gamma di occhiali firmati e della nostra linea artigianale LF. O se vorrete potete venirci a trovare in negozio, siamo a Zero Branco, via Nuolese 21D. E ricordate, Ottica Sportiello, vedi oltre il confine. Bene, eccoci di nuovo in diretta, 22:02. Allora, ci sono. Allora, cosa diciamo? Ecco, l'ultima che abbiamo detto è come mai dati alla mano 83% di vaccinati 2 dosi, 87% dall'80%. Ah sì, vogliamo raggiungere l'80%. Prima dico questa e poi ci arrivo con ragionamento. 90, no, ecco, facciamo un callback con il 90%, no, dopo l'80% no, vogliamo il 90% e poi fanno riunioni G20, no, noi basterebbe un 70% e tutto va bene. Allora, io sono abituato a parlare dando dati inconfutabili, cioè elementi oggettivi. Però è partito male a Girmo perché già la dichiarazione c'era. All'inizio è partito male. Vabbè, allora, Spagna, Norvegia, Danimarca e Inghilterra hanno abolito a tempo lo stato di emergenza. Entro fine mese seguiranno Germania e Bulgaria e poi sappiamo che cosa sta facendo l'Italia. Allora, perché siamo in questa situazione? Allora, il perché delle volte non ci si può limitare a guardare dietro l'angolo per cercare di trovare una verità, a volte bisogna cercare di fare una strada un po' più lunga e andare ad analizzare tante cose che sono successe. Purtroppo, per dare una risposta alla sua domanda, io devo tornare al 2014. Nel 2014 c'è stato un congresso a Washington
all'epoca il presidente degli Stati Uniti era Obama, dove erano state riunite tutte le case farmaceutiche più grosse, quelle che stanno vendendo i vaccini adesso, i ministri della sanità e i collaboratori più stretti dei ministri della sanità per andare ad analizzare quale poteva essere uno sviluppo dei sistemi vaccinali a livello mondiale. All'epoca, dati di fatto incontrovertibili. All'epoca c'era come ministro, adesso mi sfuggono i nomi, abbiate pietà, io ho un problema grosso con i nomi. Comunque, il nostro ministro era una donna, che adesso mi sfugge, mi dà fastidio, però ve la ricorderò. È stato firmato un accordo dove l'Italia sarebbe stata la capofila di un sistema vaccinale molto spinto. È da lì che sono nati gli obblighi dei vaccini che ci hanno portato all'esame. Grazie. La Lorenzin, tanto amata dagli studenti italiani. La Lorenzin è stata là e assieme a lei c'era il referente del governo per le case farmaceutiche che poi è stato allontanato per conflitto di interessi, che era tale, non me lo ricordo, dopo glielo dico, che poi è stato anche allontanato perché era anche il referente delle case farmaceutiche. All'epoca non si sa quale sia stato il controvalore che ha ottenuto l'Italia, c'era Renzi all'epoca come Presidente del Consiglio. E in buona sostanza comunque lì è nato il vulnus dei problemi in Italia, cioè i vaccini hanno avuto un'esplosione di quantità di obblighi che non esiste in nessun altro paese del mondo. Perché hanno obbligato tutti i ragazzi a scuola ad essere vaccinati. Esattamente, eccetera, eccetera. Allora che lì era l'epoca dei Novax in questo caso, che non volevano vaccinare, eccetera, eccetera. Allora, lì è nato, il vulnus del problema nasce lì. Dopodiché tutto il resto sono conseguenze che hanno portato all'oggi. Oggi in Italia ci troviamo di fronte ad essere ancora i capofila di quegli esperimenti, e siamo il paese più vessato in senso assoluto. Cioè, quando si parlava prima del tampone, non occorre essere degli elaborati strateghi per capire quello che hanno detto e quello che stanno facendo. C'è stato il signor Brunetta, che in una... che ministro, adesso non so che cosa abbia... Pubblica amministrazione, che è stato bellissimo, in un incontro pubblico ha detto chiaramente che il tampone è un elemento vessatorio coercitivo nei confronti di coloro i quali non si vogliono vaccinare, è un sistema che gli induce difficoltà psicologiche ed economiche, quindi non occorre pensarlo, lo hanno detto, cioè se uno va a analizzare, va a prendere tutti quanti gli spunti, vedrà che tutte le cose che stanno facendo, che i complottisti dicono che stanno facendo, in realtà le dicono, come il discorso della quantità di morti che ci sono, le scrivono le cose, non è che non le scrivano. Le scrivono, il più è che tanti non vanno a leggerle, o quantomeno la maggior parte della stampa, a partire da Mentuccia Mentana, che sono venduti clamorosamente al sistema, semplicemente o mistificano o ignorano. Va bene, comunque la domanda l'ha risposto indirettamente, Maltauro mi risponda precisamente, c'è una mia curiosità, perché in Italia i dati sono quelli, Portogallo, Danimarca, hanno una percentuale più bassa di vaccinazione eppure anche, per esempio in Germania e in Francia, i non vaccinati sono tanti di più rispetto all'Italia e invece si continua a massacrare con Green Pass obbligatorio, anzi lo proroghiamo fino a giugno. Perché dobbiamo fare così? Cioè, qual è il motivo per cui dobbiamo essere così? Allora, guarda, non capisco, veramente. Certo, io non capisco invece quanto affermava il collega, non so cosa sia successo nel 2014 tra Renzi e Obama, non so cosa si siano detti perché non ero lì, per cui non credo a queste grandi teorie. Non so Renzi con l'inglese come va, cosa è successo nel 2020. Non credo alle teorie. Sono dati di fatto, dai. Ma mi scusi, le ripeto, io non so cosa si siano detti Renzi e Obama nel 2014, so cosa è successo nel 2020. È arrivato un virus con tante incongruenze, con tanti dati di fatto che parevano assoluti e poi in realtà non si sono rivelati tali, con tanti sbagli fatti soprattutto nella prima fase, governativa, sanitaria, economica. Su questo non ci piove, ma è altrettanto incontrovertibile che è da più di 1 anno e mezzo, da quasi 2 anni, che viviamo in una pandemia. Come si affronta una pandemia? Noi non lo sapevamo questo, abbiamo affrontato 2 guerre mondiali e avevamo uno storico che ci indica come affrontare a livello militare, politico, amministrativo, sociale. Una pandemia non lo sapevamo. Tanti errori trasversalmente dalle regioni ai comuni e allo Stato nazionale, fino ad arrivare ad oggi, in cui si è detto, ragazzi, conosciamo uno strumento preventivo.
lo facciamo verificare alle massime autorità internazionali, europee, nazionali. Io non credo ai complotti, credo alle istituzioni. Sono un politico, se non credessi alle istituzioni è meglio che vado a fare qualcos'altro, evidentemente, giusto? Per cui io mi fido del Ministero della Salute, mi fido delle autorità competenti in materia. Lo strumento preventivo è stato individuato, il vaccino, e si è detto ragazzi non lo rendiamo obbligatorio, ma lo consigliamo vivamente per cercare di fuoriuscire da una situazione di alto contagio. E qui a luglio del 2020 il collega Girmo diceva il virus ha perso potenza. Sì, Mattauro, dopo 2 mesi a ottobre è stato un collasso però all'interno se l'Europa dell'ospedale. Per cui le finisco di dire. parliamo di Europa unita, di sovranità delle leggi. Per cui le finisco di dire. Poi c'è l'Europa a 2 velocità, 4 velocità. Il Portogallo 70% di vaccinati e aprono tutto a parte lo stadio, i cinema, eccetera. Altre nazioni sono meno restrittive, noi invece alziamo sempre di più, ogni giorno sempre di più. Ma le dirò di più, le finivo di dire che quindi si consiglia lo strumento preventivo, con sensibilizzazione, con un documento che di fatto va a consigliarlo in maniera forte, sono d'accordo con lei, e dall'altra si cerca di rintracciare il virus attraverso i tamponi, che qui si apre il tema, più gratuiti, meno gratuiti, e sono d'accordo. Negli altri paesi, badate che la situazione non è rosa e fiori. Citava prima il collega che un suo amico tedesco diceva com'è in Italia. La Germania negli ultimi giorni ha avuto più decessi di quelli italiani e il ministro della Salute ha dichiarato forse il modello italiano in questi ultimi mesi sta funzionando un po' di più. Con questo non si sta a significare che il Green Pass è la via, che dobbiamo sposarlo e che il vaccino è la salvezza. Si sta a dire che noi dobbiamo uscire da questa pandemia. Dobbiamo farlo rapidamente, dobbiamo mantenere la crescita del PIL oggi in alta e anche superiore agli altri paesi, Portogallo, Spagna e Germania in primis, e dobbiamo farlo cercando di prevenire quello che è il virus che da 2 anni sta mettendo in difficoltà il nostro paese. Per farlo bisogna prendere scelte coraggiose, sono d'accordo. Per farlo bisogna lasciare la libertà di scelta, sono d'accordo. Ma di fatto la politica deve prendersi le sue responsabilità e i politici e i rappresentanti dei cittadini devono fidarsi delle istituzioni. Capisco chi non si fida, io mi fido, sostengo e cerco di essere costruttivo e non distruttivo in ogni fase. La costruttività politica deve essere una condizione sine qua non per uscire da una situazione che tutti i cittadini ne hanno le scatole piene. Per farlo prendiamo scelte coraggiose e diamo fiducia. Dal PAN vuole spiegare anche lei? Mi aggancio proprio all'ultima frase del consigliere Maltauro, perché l'ho sentito ridire, il PIL cresce, quindi l'economia ha ripreso a galoppare. E questo è vero per i grandi numeri, per le grandi imprese, le grandissime imprese multinazionali. È assolutamente vero. Il problema è che io mi permetto di trascinarvi su un piano molto più basso, il piano del cittadino, il piano su cui noi ci troviamo tutti i giorni a confrontarci. La situazione economica della famiglia italiana è disastrosa e le prospettive non sono rosee. Il rimbalzo del PIL, che ha sicuramente visto partecipi e protagonisti le grandi imprese, non ha avuto nessunissimo riscontro sull'economia delle singole famiglie, dei singoli ceti popolari, si sarebbe detto una volta. Anzi, aumentiamo benzina, abbiamo elettricità. Abbiamo aumentato la benzina a livelli che non mi ricordavo da anni. Ogni giorno cresce sempre di più, oggi è arrivato un... Assolutamente. Però le accise se le prende lo Stato. Un esempio praticissimo. Io vado a fare la spesa come molti di noi. Un chilo di pane costava 2,35 € qualche giorno fa, oggi ne costa 2,75 €. Sono 40 centesimi che comunque vanno e poi dal PAN anche un'altra cosa, diciamoci la verità, quanti aumenti ci sono stati dei prezzi dei beni di consumo durante la pandemia, quando i supermercati erano, diciamoci, poi la gente si dimentica. Ma quanta gente si lamentava anche qui in trasmissione dicendo sono aumentati i prezzi. Quindi i prezzi aumentano, però l'inflazione rimane stabile. Questa è una cosa che funziona solo in Italia. E a proposito di rimbalzo del PIL, a me tocca, perché ne sento l'obbligo morale, di segnalare che io vengo da una zona, la provincia di Belluno, la Val Belluno in particolare, che in questo momento è attraversata da una gravissima crisi economica.
il comune di Borgo Valbelluna, Mel, Trechiana e Lentiai uniti, ha in questo momento 2 gravissime crisi industriali, perché a fianco al problema ormai annoso dell'ACC, ex ACC, spolpata e svenduta ai cinesi, che sta probabilmente, se non si riuscirà a trovare un sistema per chiudere, si è affiancato recentissimamente l'annuncio di Ideal Standard della intenzione di cessare la produzione nello stabilimento ex Ceramica Dolomite di Trechiana, mettendo per strada 500 lavoratori per Ideal Standard e quasi altrettanti per ACC. Sono 1000 famiglie. Fa più share però i 400 amici del sud di Napoli, della Whirlpool, perché là c'è il Movimento 5 Stelle che deve far vedere che tutti assolutamente. Poi invece casi come questo lei ha fatto benissimo a denunciarlo. Sono 1000 famiglie più l'indotto diretto e indiretto, parliamo di circa 5.000 famiglie che si troveranno da qui a, speriamo non sia così, però se le cose vanno come sembrano essersi incamminate, da qui a qualche mese si troveranno in condizioni veramente disastrose, con un outlook, come dicono gli economisti, con una prospettiva futura tutt'altro che rosea, nonostante il rimbalzo dei PIL delle grandi multinazionali e delle grandi organizzazioni finanziarie, perché guarda caso tutte e 2 le fabbriche, l'una in un modo, l'una in un altro, erano possedute da una parte da una proprietà cinese, guarda caso, e dall'altra da fondi di investimento statunitensi, guarda altrettanto caso. Sentiamo una telefonata da casa, pronto, chi parla? Sono Gildo da Mantova. Sì, prego. Io sono contro il Green Pass e le spiego il motivo. Allora, io sono per i vaccini, ma sono anche per le cure domiciliari. Non sono contro il vaccino e non sono neanche contro le cure domiciliari. Il punto è, perché io non mi sono vaccinato? Semplice, perché i virus ci sono sempre stati, questa è la realtà. Il punto, i premi Nobel hanno detto che non sono contro i vaccini, ma questo vaccino puzza molto, perché? Perché i morti che ci sono stati perché non hanno fatto le autopsie e hanno impedito di fare le autopsie. Io mi sono informato e do ragione all'imprenditore. Io mi sono informato dai medici. Cosa significa? Significa che questo vaccino non è stato curato e hanno impedito di fare l'autopsia perché? Perché quando la persona muore, il vaccino muore con la persona, sopravvivono, come si dice, in sostanza sono... il virus, è chiaro, grazie comunque. Il tempo, grazie all'amico da Mantova, ci ha fatto molto piacere il suo intervento, il tempo scorre, però ecco, quello che ha detto Dalpan è una riflessione importante. Infatti la domanda che vorrei fare a Draghi, supposto che mi possa ascoltare, Draghi poi alla fine, al di là delle riunioni varie, eccetera, tanto di cappello, il suo impegno, eccetera, ma concretamente per la famiglia italiana, lei che cosa sta facendo? Cioè, ci sono persone oggi... le dico, Draghi, supposto che mi stia ascoltando, 3 amici miei hanno mandato i figli a lavorare all'estero. Quindi si continuano a fare sempre gli stessi errori, non si fa niente per la politica dei giovani, non si fa niente per ridurre la spesa pubblica, non si fa niente per dare una prospettiva di investimento all'Italia. Stiamo semplicemente aspettando il PNRR, adeguando l'Italia a quello che vuole l'Europa. A Girmo. Guarda, devo mordermi la lingua per non intervenire quando parla Maltauro. Prima ho detto, lui si fida delle istituzioni. Ha fiducia, vabbè, va rispettato, ci mancherebbe. Sì, ma no, tempo per essere pessimisti. Sì, no, io non sono pessimista, sono realista. Allora, nel senso che le connivenze con sistemi alternativi che non sono legali dello Stato e degli istituti generali sono all'ordine del giorno, cioè connivenze, eccetera, eccetera. Ma non è questo il problema. Io so solo una cosa, ci sono 2 parole fondamentali nella vita, libertà e verità. Le persone che vogliono essere liberi e che vogliono la verità, però devono mettere in gioco tante cose, perché è molto più facile accettare pedissequamente l'ordine costituito, è molto più facile non informarsi e guardare solo e esclusivamente quello che ti viene propinato,
perché sai che comunque facendo così stai tranquillo, non ti succede più o meno niente, o comunque sei nella tua bambagia. La verità e la libertà hanno bisogno di sforzi, hanno bisogno di impegno e hanno bisogno anche di rischi. Le persone che oggi, dal mio punto di vista, vanno in piazza a protestare contro il Green Pass perché dicono che è esautorata la democrazia, dicono che è vilipesa la Costituzione, dal mio punto di vista hanno ragione. Quando nella Costituzione, come dicevo prima, uno degli articoli è l'Italia è fondata sul lavoro, ok? Io onestamente non lo vedo più questa cosa. Quando la Costituzione dice che il benessere individuale non può essere soppresso per il benessere collettivo, e lo dice la Costituzione, e qui non mi sembra che in questo Stato stiamo andando da questa parte, c'è qualcosa che non torna. La cosa che mi lascia con della paura è che ho la sensazione che la corda da parte dello Stato sia sempre più tirata e ho come la sensazione che sia lo Stato a cercare, passatemi il termine pesantissimo, il morto per creare il caso. Nel senso che oggi ci sono manifestazioni di piazza, per lo più, anzi pacifiche direi, perché proprio c'è un sentimento di pace nelle persone. Io ne sto facendo tante, ne organizzo tante e non ho mai visto nessun scontro, ho sempre visto belle parole, ho visto parole di libertà, ho visto parole di apertura, quando lo Stato invece in un modo o nell'altro, ho sbagliato a dire il sindaco e me ne pento, ma ti dicono ma prorogheremo lo stato d'emergenza, ma porca di quella miseria. In Costituzione è scritto che tu puoi prorogarla al massimo per 24 mesi, cioè 12 mesi e poi un'ulteriore proroga di altri 12 mesi. È scritto in Costituzione, non diciamo che non è così. Ora, e già stanno dicendo che vogliono prorogarla fino a marzo, sembra quasi che dicano dai continuate a fare le piazze, io continuo con la siringa a rompervi le balle. Ma allora cioè, scusi, punto, allora Gilmo, allora, io temo che le piazze non si fermeranno più alle piazze. Perché qualcuno pensa, perché insomma io adesso in confronto, qualcuno mi ha detto ma cosa le fate a fare queste riunioni? Tanto lo Stato non gliene frega niente, continua sulla sua linea di... Bene, questa è una domanda che mi fanno in tanti. La risposta è chiarissima. Allora, innanzitutto si è visto ed è palese che le piazze non sono organizzate, cioè di solito le piazze di contestazione sono organizzate da un partito politico che sfrutta la dinamica di qualche situazione e concentra nelle piazze un'alternativa. Oggi abbiamo il 99% dei partiti che sono dentro al governo e un partito che è dovuto rimanere fuori su accordi predeterminati perché altrimenti c'era una specie di Aventino al contrario. Okay? Allora, quindi tutta la politica nazionale è da una parte, anche Fratelli d'Italia. Nessuno mi toglie da testa questo. E quindi le piazze sono autonome, è la gente che va in piazza, non c'è un coordinamento, tant'è che io, che sono uno di quelli che organizza, la difficoltà è cercare di coordinare o capire chi sta facendo quella manifestazione, chi fa l'altra ancora. E questo ne dimostra la spontaneità, la purezza per certi versi, perché non sono contaminate da interessi di altro tipo. Si fanno le piazze perché si sono rotti le balle di questo governo e di quello che il governo sta facendo e di quello che la politica ci sta facendo. Allora, io però vedo anche che c'è tanta gente che sta arrivando al limite della sopportazione. Vedo che le piazze servono per creare contiguità, per far vedere a Mario che c'è anche Tony, e a Tony che c'è anche Maria, e a Maria che c'è il Puteo, cioè c'è la gente come noi che non molla mai, che sono lì e che continuiamo a dire vogliamo essere uniti per andare avanti in un modo diverso. Però c'è anche tanta gente che sta dicendo non bastano più le piazze. E questo mi fa una paura pazzesca, perché il passo successivo è pericolosissimo. Ma quello che io temo è che ci sia la volontà dello Stato di passare oltre, perché nel momento in cui qualcuno andrà oltre i termini della piazza, e spero di essere compreso, sarà il momento buono della segregazione pura. Tu sei così, segregato, tu sei così,
obbligato. Quindi lei Tu dice sei che lo così. Stato lo sta facendo apposta in maniera tale Stanno da cercando di giustificare, indurci. da giustificare dopo certe azioni. Io Maltauro, sono, lei guarda, cosa io ne sono pensa convinto al di 100% di questo. Maltauro. Ma allora, direttore, È forte quello che ha detto le due Agirmo, parole chiave sì. che ha detto il collega Libertà e Agirmo: verità. libertà e verità. La verità non sta mai da una parte sola, e diffidate da chi dice che ha la verità in tasca. Libertà. Esistono due tipi di libertà. Libertà da, libertà di. Libertà da tutto. Non vogliamo niente, no, noi, ma libertà di. Libertà di esprimersi, muoversi, lavorare all'interno di un contesto sociale di rispetto degli altri e della realtà sociale. Io sono per la libertà di. Ma dai, hanno bloccato le piazze, hanno regole, bloccato- norme per essere realmente liberi, perché l'anarchia non è libertà. Le dico le mie due parole invece, perché mi dispiace, sarò un incurabile ottimista, ma credo nella fiducia della politica e delle istituzioni. Io non sono per l'opposizione eterna, sono per la lungimiranza qualitativa. Questo cosa significa? Che il passo dopo le piazze, perché le piazze non bastano, non è quello di fare la segregazione e i carri armati, è quello di portare, fino a prova contraria in una democrazia parlamentare, in Parlamento una politica capace, politici di peso e una visione lungimirante, che oggi manca. Lo diceva bene il segretario del Partito dei Veneti di Belluno. L'Italia manca una politica industriale seria. All'Italia manca una politica che ragioni sulle famiglie. Questo lo si fa non in piazza, Sì, non però, gridando, Maltauro, però non sono gridando, anni non che- credendo all'opposizione temporanea e costante, Però sono ma anni credendo che- nella politica lungimirante. Facciamola, cioè nel senso Cioè, io che sono qua per far adesso questo. ci riuniamo, Noi siamo qua per far ci questo. riuniamo noi quattro e facciamo le posso garantire che faremo una politica economica straordinaria. Penso, prendiamo due pensionati al bar e loro ne saprebbero più di noi. Il problema è che non viene fatto. Non viene fatto perché? Perché al momento del voto, lo diceva Nenni, socialista, piazze piene, urne vuote. Astensionismo alle stelle. E il 33% dei grillini in Parlamento. Non ha neanche mai fatto amministrazione. Questo è il vero tema da parlare. E miliardi da gestire dati all'Europa a debito per noi giovani. Questo è il vero tema da parlare. Per cui andiamo a votare, abbiamo fiducia e rialziamo il Paese non con le piazze, ma con la politica qualitativa parlamentare. Quindi lei dice che dopo il Presidente della Repubblica andremo tutti a votare dopo l'elezione del Presidente. Ma io dico che quando è ora di votare bisogna innanzitutto andare, e ultimamente non è stato neanche tanto fatto anche da parte dell'elettorato di centrodestra. E quando è ora di votare lo bisogna fare un po' con la testa e con la qualità, e non solo con la protesta. Perché un conto è dire no a tutto e fare opposizione, un conto è portare i problemi e risolverli con capacità. Ecco, a proposito di questo che ha detto Maltauro dal PAN, ho messo un post l'altro giorno e ho scritto che molte persone che ho intervistato manifestavano il loro, come dire, malcontento e anche inadeguatezza personale rispetto a una scelta di voto, quindi in poche parole non sanno chi cavolo, passi il termine, ormai siamo in fascia serale, quindi chi votare, perché alla fine la politica ha un po' deluso tutti e infatti l'astensionismo che c'è stato nelle ultime amministrative un po' lo dimostra. È assolutamente vero e trova la mia assoluta comprensione. La politica ha deluso tutti, i numeri lo dimostrano con assoluta evidenza, e ha deluso questo continuo rimpallarsi destra, sinistra, sopra, sotto, qua e là, è colpa tua, è colpa dell'altro, ma quando sono arrivato io ho già trovato la cosa fatta così. È un continuo rimpallarsi le responsabilità, quelle responsabilità che invece l'amministratore pubblico dovrebbe assumere su di sé, perché ha scelto di fare, non gli ha richiesto il medico di fare l'amministratore, lo ha scelto, evidentemente si spera lo abbia scelto per una motivazione nobile, non per farsi gli affari suoi, anziché gli affari degli altri. Visto che i miei due illustri colleghi hanno adottato due parole di slogan, voglio fare anch'io la stessa cosa. Mi accontento di una parola sola, ricordando il recentissimo quarto anniversario della votazione del referendum. La mia parola di slogan è autonomia, autogoverno dei popoli e dei territori. Benissimo, benissimo. Ecco, allora che dire, voglio ringraziare, mi spiace, abbiamo dovuto interrompere le telefonate da casa, altrimenti non avremmo avuto più il tempo, come dire, di concludere la serata. Voglio veramente ringraziare tutti, specialmente voi da casa, che ho visto siete tanti, c'è stato
molto consenso su Roberto, però ovviamente avevamo due ospiti, Roberto, chissà quale dei due evidentemente ha preso di più, a parte la battuta. Grazie a tutti gli amici della casa che ci hanno seguito, le persone che hanno chiamato, ricordiamo le città da Mantova, Vicenza, Arzignano, Marcon, Venezia, Tutta la veramente Serenissima. moltissimi da casa. E ovviamente ringrazio Roberto Lappane, coordinatore della provincia di Belluno per il Partito dei Veneti, Jacopo Mantauro, consigliere delegato alle politiche giovanili e vice capogruppo Lega Comune di Vicenza. Grazie a lei. Roberto Agimo, indipendentista, Patto per l'Autonomia Veneto. Ovviamente lo scopo del presentatore non è quello di, ovviamente di dire chi ha ragione e chi ha torto. Noi, grazie al nostro lavoro, la possibilità alla casa di farvi un'idea. Io non sposo nessuna idea, rispetto le idee di tutti, però faccio un invito a Draghi. Draghi ce la metta di più, c'è la famiglia, c'è l'economia reale che ha bisogno di tanto lavoro. Sono anni che certe cose mancano, quindi Draghi si dà da fare anche da questo punto di vista. Vi aspetto mercoledì prossimo, grazie, buona serata. Non c'è un po' la macchinazione? Grazie. Non c'è un po' la macchinazione, non c'è una politica scarsa.